taci anima mia stanca di godere e di soffrire all'uno e all'altro vai rassegnata nessuna voce tua odo se ascolto non di rimpianto per la miserabile giovinezza non d'ira o di speranza e neppure di tedio giaci come il corpo ammutolita tutta piena di una rassegnazione disperata non ci stupiremmo non è vero mia anima se il cuore si fermasse sospeso se ci fosse il fiato invece camminiamo camminiamo io e te come sonnambuli e gli alberi sono alberi le case sono case le donne che passano sono donne e tutto è quello che è soltanto quel che è la vicenda di gioia e di dolore non ci tocca perduto alla voce la sirena del mondo e il mondo è un grande deserto nel deserto io guardo con asciutti occhi me stesso